Detto sia in nome di Gesù Cristo di Nazareth, vogliamo lodare il nostro Dio, alleluia. Dice questo cantico, voglio lodare il santo agnello di Dio. Voglio lodare il santo agnello di Dio. Per questo sono qui, non ho altra ragione. Voglio il santo agnello di Dio. E noi siamo qui, amen, per lodare questo agnello di Dio, alleluia. E vogliamo dare i benvenuti a coloro che si connettano insieme a noi sul canale YouTube per ricevere la parola di Dio. Per noi è un onore, una gioia essere qui, alzarci la mattina dal nostro letto. È un diritto che Dio ci ha dato. Noi non possiamo alzarci se Dio non ci autorizza. Vogliamo essere grati, amen, alleluia, e dire grazie per la vita che tu, Padre, mi dai. Grazie per la forza, la salute che tu mi dai. Benedetto sia il nome di Gesù. Noi vediamo quanti sono malati e quando noi siamo bene non dobbiamo sottovalutare. È grazia di Dio e come figli ubbidienti vogliamo ringraziare, riconoscere il bene di Dio verso individualmente le nostre vite nel nome potente e prezioso unico di Cristo Gesù. Che Dio possa raggiungervi ancora in questo giorno di martedì e benedire le vostre vite, che oggi ancora attraverso l'aiuto del Spirito Santo possiamo nel rinnovare la nostra fedeltà a Dio, poter evangelizzare, parlare di Cristo Gesù dovunque ci troviamo, avere qualche volantino nelle nostre borse per presentare Gesù Cristo di Nazareth come l'unico, Egli è l'unico via di salvezza. L'unico mediatore tra noi e Dio è Gesù Cristo di Nazareth. I santi, la madre di Gesù non lo sono. Dio ha stabilito uno solo, si chiama Gesù Cristo di Nazareth. Il mondo si prepara per festeggiare il Natale, ma vogliamo pregare che il mondo si prepara a dare il suo cuore a Dio, perché Dio ha dato il suo unico figlio non per una festa, ma perché le anime siano salvate e guadagnate. Amen. Benedetto sia il nome di Gesù. Vogliamo lodare Dio. Stamattina mediteremo insieme in Daniele, il libro di Daniele, capitolo 6, versetto 1 a 24. Parleremo della fede di Daniele, di questo decreto firmato dal re. Non è impedito Daniele di continuare a lodare il suo Dio. Tante volte le prove ci portano a non avere più forza, ma noi vogliamo dire al Signore come hai dato forza a Daniele, come Daniele ha potuto essere un servo, un fratello, un discepolo degno di te. Rendici degno, Spirito Santo, per il nome di Gesù Cristo di Nazareth. Dice proprio così: Daniele nella fossa dei leoni. Amen. Vogliamo pregare un attimo. Signore, ti vogliamo lodare e ringraziare ancora per questo nuovo giorno. Siamo grati. Entriamo nel luogo santissimo per dirti: Signore, grazie per il soffio dell'alito, grazie per la vita, grazie per averci dato Cristo Gesù, grazie per la possibilità che ci dai di entrare nella tua presenza e offrirti la lode e l'onore. Quale onore? Padre, vieni, ungi il mio capo, tocca le mie labbra attraverso la vita dello Spirito Santo tuo. Vieni a parlare alle nostre vite, la vita dei miei fratelli e sorelle. Glorificati perché sei tu, il nostro Dio, papà. Gesù ha detto: io costruirò la mia chiesa, Matteo 16,18, e le porte dell'Ades non la potranno vincere. Noi invochiamo lo Spirito e la vita di questa parola su ogni attacco dell'avversario nel nome di Cristo Gesù. Spirito Santo, prendi l'autorità in questa chiesa, perché noi apriamo questo momento di preghiera, di la primizia, nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo di Dio, il benedetto in eterno. Amen. Gloria a Dio. Benedetto sia il nome di Gesù Cristo di Nazareth. Alleluia. Benedetto Egli è. Amen. Apparve bene a Dario di affidare l'amministrazione del suo regno a 120 satrapi distribuiti in tutte le province del regno. Sopra di loro nominò 3 capi, uno dei quali era Daniele, perché i satrapi rendessero conto a loro e il re non dovesse soffrire alcun danno.
Questo Daniele si distingueva tra i capi e i satrapi perché c'era in lui uno spirito straordinario. Il re pensava di stabilirlo sopra tutto il suo regno. Allora i capi e i satrapi cercarono di trovare un'occasione per accusare Daniele circa l'amministrazione del regno, ma non potevano trovare alcuna occasione né alcun motivo di repressione, perché egli era fedele e non c'era in lui alcuna mancanza da potergli rimproverare. Quegli uomini dissero dunque: noi non avremo nessun pretesto per accusare questo Daniele se non lo troviamo in quello che concerne la legge del suo Dio. Allora capi e satrapi vennero tumultuosamente presso il re e gli dissero: vivi in eterno, o re Dario. Tutti i capi del regno, i prefetti e i satrapi, i consiglieri e i governatori si sono accordati perché il re prolunghi un decreto che, gloria a Dio, imponga un severo divieto chiunque per un periodo di 30 giorni rivolgerà una richiesta a qualsiasi dio o uomo tranne che a te, o re, sia gettato nella fossa dei leoni. Ora, o re, prolunga il divieto e firma il decreto perché sia multabile conformemente alla legge dei Medi e dei Persiani, che è irrevocabile. Il re Dario quindi firmò il decreto e il divieto. Quando Daniele sebbe che il decreto era firmato, andò a casa sua e tenendo le finestre della sua camera superiore aperte verso Gerusalemme, 3 volte al giorno si metteva in ginocchio, pregava e ringraziava il suo Dio come era solito fare anche prima. Allora quegli uomini accorsero in fretta e trovarono Daniele che pregava e invocava il suo Dio. Poi si recarono dal re e gli ricordarono il divieto reale. Non hai tu decretato che chiunque per un periodo di 30 giorni farà una richiesta a qualsiasi dio o uomo, tranne che a te, o re, sia gettato nella fossa dei leoni? Il re rispose e disse: così ho stabilito, secondo la legge dei Medi e dei Persiani, che è irrevocabile. Allora quelli ripresero la parola e dissero al re: Daniele, uno dei deportati della Giudea, non tiene in nessun conto né te né il divieto che tu hai firmato, o re, ma prega il suo Dio 3 volte al giorno. Udito questo, il re ne fu molto addolorato, si mise in animo di liberare Daniele e fino al tramonto del sole fece di tutto per salvarlo. Ma quegli uomini vennero tumultuosamente dal re e gli dissero: sappi, o re, che la legge dei Medi e dei Persiani vuole che nessun divieto o decreto prolungato dal re venga mutato. Allora il re ordinò che Daniele fosse preso e gettato nella fossa dei leoni. E il re parlò a Daniele e gli disse: il tuo Dio
che tu servi con perseveranza, sarà lui a liberarti. Poi fu portata una pietra e fu messa sull'apertura della fossa. Il re la sigillò con il suo anello e con l'anello dei suoi grandi, perché nulla fosse mutato riguardo a Daniele. Allora il re ritornò al suo palazzo e digiunò tutta la notte, non fece venire nessuna delle concubine e non riuscì a dormire. La mattina il re si alzò molto presto, appena fu giorno, e si recò in fretta alla fossa dei leoni. Quando fu vicino alla fossa, chiamò Daniele con voce angosciata e disse: Daniele, servo del Dio vivente, il tuo Dio che tu servi con perseveranza ha potuto liberarti dai leoni? Daniele rispose al re: vivi per sempre, o re, il mio Dio ha mandato il suo angelo che ha chiuso la bocca dei leoni. Essi non mi hanno fatto nulla di male, nessun male, perché sono stato trovato innocente davanti a lui e anche davanti a te. O re, non ho fatto niente di male. Allora il re fu molto contento e ordinò che Daniele fosse tirato fuori dalla fossa. Daniele fu tirato fuori dalla fossa e non si trovò su di lui nessuna ferita, perché aveva avuto fiducia nel suo Dio. Per ordine del re, gli uomini che avevano accusato Daniele furono presi e gettati nella fossa dei leoni con i loro figli e le loro mogli. Non era ancora giunti in fondo alla fossa che i leoni si lasciarono su di loro, si lanciarono su di loro e stritolarono tutte le loro ossa. Fin qui la lettura della parola di Dio. Alleluia, il capitolo 6 continua ancora, però per capirci meglio, per poter parlare, fratelli e sorelle, bisogna leggere tutto. Bisogna leggere, noi abbiamo letto fino al versetto 24, ma bisogna leggere fino al versetto 24 per capire quando si parla della fossa del leone dove Daniele fu gettato. Se noi non leggiamo non potremo capire. Noi vediamo che Daniele, amen, fu stabilito da questo re Dario. E possiamo dire che Dio l'ha benedetto grandemente, perché il posto che occupava erano 3 capi e Daniele faceva parte di loro. Così il nostro Dio, quando ci benedisce come Daniele, ci benedisce come Davide, ci benedisce come Giuseppe. Non sono uomini che hanno fatto chissà che cosa di studio, e tante volte oggi noi diciamo: ma sì, questa era una volta. No, il nostro Dio non è una volta, il nostro Dio è un Dio attuale. Benedetto sia il nome di Gesù Cristo di Nazareth. Alleluia. Il versetto 1 a 2 dice: parve bene a Dario di affidare l'amministrazione del suo regno a 120 satrapi distribuiti in tutte le province del regno. Sopra di loro nominò 3 capi, uno dei quali era Daniele, perché i satrapi rendessero conto a loro e il re non dovesse soffrire alcun danno. Vediamo che a parte i 120 satrapi, il re Dario stabilisce 3 capi, uno dei quali era nostro fratello Daniele. Benedetto sia il nome di Gesù Cristo di Nazareth. Alleluia. Questo Daniele si distingueva tra i 3 capi, alleluia, e i satrapi, perché c'era in lui uno spirito straordinario, perché in Daniele c'era lo spirito di Dio. Allora Daniele era già diverso a confronti di questi 3 capi, e Daniele era diverso anche
a confronti di questi 120 satrapi. Alleluia. E vedremo avanti che questo re si rende conto delle capacità, delle potenziali di Daniele e decide di stabilirlo su tutto il suo regno. E sicuramente la Bibbia non ci dice, non c'è un versetto che ci dice che sicuramente credo che questo re Dario abbia parlato con questi altri 2 capi e con questi 100, alleluia, 20 satrapi. Amen. Alleluia. Allora è per quello loro si mettono per attaccarlo, si uniscono, si concordano, come lo spirito della stregoneria, per fare del male all'altro. Ma benedetto sia il nome di Dio, che Daniele non era un uomo semplice, Daniele era un uomo di Dio, Daniele aveva lo spirito di Dio con lui. Alleluia, e nessuno può contro di noi, come dice la parola in Romani capitolo 8, se Dio è con noi, se Dio è per noi, chi sarà contro di noi? Nessuno può contro di noi. Gesù disse che Egli ci ha affidato nella palma della mano del Padre, perché Egli è il più forte. Benedetto sia il nome di Dio. Gloria a Gesù Cristo di Nazareth. Benedetto Elia. Daniele aveva uno spirito straordinario, dice la scrittura, perché già qui, se attenta alla parola, la Bibbia dichiara in Romani capitolo 8, 16 che il nostro spirito e lo Spirito Santo attesta che io e te siamo figli di Dio. Già lo Spirito Santo era con lo spirito di Daniele. Dice la scrittura, versetto 3, nel libro di Daniele capitolo 6, uno spirito straordinario. Questo spirito straordinario è lo Spirito Santo, è lo Spirito di Dio, fratello mio, sorella mia, nel nome potente di Cristo Gesù. Il re pensava, dice la scrittura, di stabilire sopra tutto il suo regno. Chi? Daniele, per questo spirito straordinario che era con lui. Perché, alleluia, perché in Daniele c'era lo spirito di Dio, c'era la saggezza, la conoscenza. Quando noi vediamo, alleluia, Salomone chiede a Dio di poter ammaestrare questo popolo numeroso, di darlo saggezza, conoscenza, intelligenza. Ma Daniele aveva già tutto questo, perché il versetto 3 dice, egli aveva uno spirito straordinario. Il re pensava di stabilire Daniele sopra tutto il suo regno, per questo spirito straordinario che era nella vita di Daniele. Oh, lo spirito di Dio che è nella vita tua ti porta a essere quell'uomo, questa donna che è Daniele. Benedetto sia il nome di Gesù. Non importa se non hai ancora ricevuto il battesimo dello Spirito Santo, dal momento che sei nato d'acqua e di spirito, questo spirito è in te, si deve solo manifestare. Benedetto è il nome di Dio. Alleluia, gloria, gloria all'agnello di Dio, santo, degno egli è. Giovanni dice, colui che mi ha mandato a battezzare con l'acqua, mi ha detto, colui sulla quale vedrai la colomba posarsi, è lui che battezza con il suo Spirito Santo. Daniele aveva già lo Spirito di Dio, Daniele aveva già ricevuto questo Spirito, che dice il versetto, uno Spirito straordinario. Santo, degno egli è. Allora i capi e i satrapi cercarono di trovare un'occasione per accusare Daniele circa l'amministrazione del regno, ma non potevano trovare alcuna occasione, alcun motivo di ripressione, perché egli era fedele e non c'era in lui alcuna mancanza da potergli rimproverare. Questo dice il versetto 4. Alleluia. Quando hanno capito che il re Dario voleva stabilire Daniele su tutto il suo regno, nasce in questi 2 capi e i 121 satrapi la gelosia. E noi sappiamo che il sentimento della gelosia non viene dallo spirito straordinario, i sentimenti della gelosia vengono dall'avversario, dalla carne. E loro cercavano così, si erano associati per far cadere Daniele, si erano messi d'accordo per combattere Daniele, ma lo spirito straordinario che è in Daniele nessuno lo poteva combattere né toccare, perché era lo spirito di Dio che era in Daniele.
Alleluia. Quegli uomini dissero dunque: noi non avremo nessun pretesto per accusare questo Daniele, se non lo troviamo in quello che concerne la legge del suo Dio. Alleluia. Si sono associati, hanno fatto una riunione e si sono resi conto che Daniele era giusto, perché Daniele temeva Dio. Daniele faceva il suo lavoro pulito, possiamo usare questo termine. Allora cambiano, cominciano a vedere cosa Daniele ama, cosa Daniele fa. Alleluia. E si sono resi conto che Daniele serviva il suo Dio. Daniele amava, non soltanto lo serviva, ma Daniele amava il suo Dio. Per quello voglio dirti che coloro che sono intorno a te, come servi il tuo Dio, parla da solo. Come ami il tuo Dio, parla da solo. Senza che tu apri bocca, i tuoi vicini sanno quanto è prezioso per te Gesù Cristo di Nazareth. Loro si sono resi conto e vanno proprio nel campo, alleluia, per attaccare Daniele. Nel campo, posso usare questo termine, nel campo dove Daniele adora il suo Dio, nel campo dove Daniele ama il suo Dio, ma è un terreno già pericoloso per loro. Fratello mio, amico mio, sorella mia, alleluia, benedetto il nome di Gesù. Nessuno può servire Dio e uscire che non vince. Nessuno dice a Giosuè: medita questa parola notte e giorno, che essa non si allontana mai da te, allora lì riuscirai sui tuoi imprese. E Daniele, la Bibbia dice che questi capi, satrapi, si sono resi conto che nel lavoro di Daniele era tutto pulito. Allora cosa fanno? Cominciano ad attaccare Daniele, come egli serve il suo Dio. Cominciano a voler impedire a Daniele di amare, di lodare il suo Dio, e sapevano che Daniele non avrebbe resistito, avrebbe disobbedito a questo decreto. Alleluia. Ma cosa fa Daniele? Daniele non fa altro che amare Dio che ha creato ogni cosa, Dio che ha la vita del re Dario nelle palme delle sue mani. Benedetto sia il nome di Gesù. E la Bibbia dichiara in 1 Corinzi 3,17 che chi tocca a noi tocca le pupille degli occhi di Dio. E così questi due capi, i satrapi, hanno toccato Daniele, allora hanno toccato le pupille degli occhi di Dio, e noi vedremo la fine che essi hanno fatto. Per quello non si può, non ci possono toccare. Toccandoci rischiano la loro vita. Benedetto sia il nome di Gesù Cristo di Nazareth. Allora i capi satrapi vennero tumultuosamente presso il re e gli dissero: vivi in eterno, o re Dario. Tutti i capi del regno, i prefetti e i satrapi, i consiglieri e i governatori si sono accordati perché il re prolunghi il decreto. Vediamo coloro che sono messi d'accordo. La Bibbia dice i capi, alleluia, questi due capi, i satrapi e i consiglieri, i governatori si sono accordati. Tutto questo perché Dio aveva deciso di posizionare Daniele. Tutto questo perché Dio aveva deciso attraverso Dario di benedire Daniele. Le tue benedizioni provoca nel cuore di chi è immaturo, insensato, la gelosia. E queste persone diventano gli agenti dell'avversario che si usa lui per attaccare. Perché egli non viene fisicamente ad attaccarci, ma egli si usa di loro per attaccarci, ma sono già sconfitti. Amen. Alleluia. Benedetto sia il nome di Gesù. Santo degno egli è. Gloria a Cristo Gesù. Imponga il severo divieto chiunque per un periodo di 30 giorni rivolgerà una richiesta a qualsiasi Dio o un uomo tranne che a te, o re, sia gettato nella fossa dei leoni. Vedete, volevano la vita di Daniele, perché il posto che Daniele voleva occupare credo che era un posto solo. Tutti loro non potevano sedersi là. Vedete, potevano attaccare Daniele in un altro modo, ma loro volevano di più, volevano la vita di Daniele. Così è Satana. Satana vuole la nostra vita.
Satana non viene a giocare con noi, Satana viene a attaccarci, Satana viene a rubarci, a distruggerci, Satana viene a ucciderci, ma lui è sconfitto per l'opera compiuta a Golgotha. Cristo ha dato la sua vita perché lei ha dichiarato: io costruirò la mia chiesa, ma per costruire quella chiesa Cristo ha dato la sua vita, Cristo ha versato il suo sangue, Cristo ha accettato l'umiliazione. Cristo non ci ha salvato così divertendosi, ma Cristo ha sofferto salvando le nostre vite, perché lei ha dichiarato: io costruirò la mia chiesa e le porte dell'Ades non la potranno vincere. Sì, fratelli e sorelle, benedetto sia il nome di Gesù Cristo di Nazareth. Alleluia. Versetto 8 dice: ora, o re, prolunga il divieto e firma il decreto perché sia immutabile conformemente alla legge dei Medi e dei Persiani, che è irrevocabile. Questa legge che firmava, hanno convinto il re Dario di firmare. Era un decreto che firmato, anche il re diventava impotente contro ciò che aveva firmato. Alleluia. Il re non poteva più fare nulla di chiunque disobbediva a quel decreto scritto e firmato da lui. In quel momento il versetto 8 ci fa capire che il re ha dimenticato che aveva un capo nel suo regno che non poteva servire lui se non suo Dio, perché Daniele, il re Dario conosceva Daniele. Il re Dario sapeva chi era il Dio di Daniele. Alleluia. È impossibile che gli uomini, i nostri vicini, le nostre famiglie non sanno chi è il nostro Dio. Sanno che Cristo Gesù è il nostro Dio. Sanno che Cristo Gesù è il nostro Dio. Alleluia. Sanno che Cristo Gesù è il nostro Dio. Così Dario, il re Dario sapeva che il Dio di Daniele era il Dio degli ebrei, il Dio dei suoi padri. Egli non avrebbe mai servito il re Dario. Ma lì, nel firmare il decreto, il re Dario ha dimenticato Daniele. Alleluia. Alleluia. Benedetto sia il nome di Gesù Cristo di Nazareth. Ma viene a galla tutto questo perché il re Dario ha deciso di stabilire Daniele su tutto il suo regno. Nasce in questi uomini la gelosia, l'invidia, a tal punto di voler far morire Daniele. Questo è lo spirito della stregoneria, gelosia, colera, a tal punto di voler uccidere la propria vittima. Ma noi dobbiamo legarci alla parola. Noi dobbiamo legarci a Cristo Gesù, affinché quando Satana lancia le sue frecce non abbiano effetto su di noi, siano senza effetto, fratelli e sorelle. Benedetto sia il nome di Gesù. E vediamo che la durata non era 2 giorni, un giorno, ma era 30 giorni. Fratello mio, sorella mia, tu che ti stai avvicinando a Cristo, che sentirai questa breve meditazione della parola di Dio, è come dire a noi: per 30 giorni tu non adorerai Dio, non ce la farai. Non ce la farai. Benedetto sia il nome di Gesù, che noi sotto la grazia siamo tempio di Dio e lo possiamo adorare dovunque vogliamo. Alleluia. Benedetto sia il nome di Gesù Cristo di Nazareth. Il re Dario quindi firmò il decreto e il divieto. Quando Daniele seppe che il decreto era firmato, Daniele era al corrente di tutto questo, ma talmente che Daniele era fedele a Dio. Il rapporto intimo che Daniele aveva con papà era così forte che qui vediamo che l'ha saputo, ma non l'ha impedito di andare a fare quello che lui aveva solito fare: stare con Dio, adorandolo, servendolo. Quando Daniele seppe che il decreto era firmato, andò a casa sua e, tenendo le finestre della sua camera superiore aperte verso Gerusalemme, 3 volte al giorno si metteva in ginocchio, pregava e ringraziava suo Dio, come era solito fare anche prima. Daniele ha saputo che il re Dario ha firmato il decreto. Daniele lascia tutto quel gruppo, sale in camera sua, apre la finestra della sua camera verso Gerusalemme e comincia a fare quello che aveva di solito da fare: lodare il suo Dio. Si mette in ginocchio e comincia ad adorarlo. Allora
Allora questi, dice la scrittura, allora quegli uomini accorsero in fretta e trovarono Daniele che pregava e invocava il suo Dio. Poi si recarono dal re e gli ricordarono il divieto reale. Non hai tu decretato che chiunque per un periodo di 30 giorni farà una richiesta a qualsiasi Dio o uomo tranne che a te, o re, sia gettato nella fossa dei leoni? Il re rispose e disse: così ho stabilito, secondo la legge dei Medi e dei Persiani, che è irrevocabile, che non si può rivocare, che non si può cancellare, che non si può fare nulla di chiunque si trova accusato, si trova mancante del decreto firmato dal re Dario. Sì, fratelli e sorelle. Sì, fratelli e sorelle. Alleluia. Allora quelli risposero, cominciano a informare il re Dario nel versetto 13. Allora quelli risposero la parola, quelli ripresero la parola e dissero al re Dario: uno dei deportati dalla Giudea non tiene in nessun conto né te né il divieto che tu hai firmato, o re, ma prega il suo Dio 3 volte al giorno. Dicono uno dei deportati o che lavoravano con Daniele, conoscevano Daniele. Benedetto sia il nome di Dio. Sapevano cosa Dio aveva fatto per loro. Santo, degno egli è. Udito questo, il re ne fu molto addolorato, si mise in animo di liberare Daniele e fino al tramonto del sole fece di tutto per salvarlo. Vediamo che il re Dario non voleva la vita di Daniele. Non voleva la vita di Daniele. Ma quegli uomini vennero tumultuosamente dal re e gli dissero: sappi, o re, che la legge dei Medi e dei Persiani vuole che nessun divieto o decreto promulgato dal re venga mutato. Allora il re ordinò che Daniele fosse preso e gettato nella fossa dei leoni, e il re parlò a Daniele e gli disse: il tuo Dio che tu servi con perseveranza sarà lui a liberarti. Vedete, è il re che dice queste parole qui nel versetto 16. Dice Daniele: quel Dio che tu servi, quel Dio che ti sei così innamorato, che ti ha portato a disobbedire alla mia parola, alla mia legge, che sia lui a liberarti. Allora vedete che il re Dario conosceva il Dio di Daniele, conosceva che Dio Daniele serviva, fratello mio, sorella mia. Benedetto sia il nome di Gesù. Poi fu portata una pietra e fu messa sull'apertura della fossa. Il re la sigillò con il suo anello e con l'anello dei suoi grandi, perché nulla fosse mutato riguardo a Daniele. Allora il re ritornò al suo palazzo e digiunò tutta la notte. Non fece venire nessuno delle concubine e non riuscì a dormire. La mattina il re si alzò molto presto, appena fu giorno, e si recò in fretta alla fossa dei leoni. Vediamo che questo re, quando si mette in digiuno, non fa venire le sue concubine. Alleluia. Così come noi digiuniamo, dobbiamo separarci, anche marito e moglie, per digiunare, servire Dio, poi ritornare insieme. Paolo dice, perché affinché il maligno non ci tenta. Alleluia. Ma questo re, talmente preoccupato, ansioso, si mette in digiuno. Benedetto sia il nome di Gesù. E noi sappiamo che sotto la grazia Gesù dice: quando lo sposo gli sarà tolto, allora lì digiuneranno. Amen. Noi dobbiamo digiunare e pregare, cercare la faccia, la presenza di Dio.
per le nostre vite, per i nostri fratelli e sorelle, la nostra famiglia, e per l'avanzamento, la crescita dell'opera di Dio. Vogliamo digiunare e pregare affinché Dio possa liberarci contro i nostri avversari. Vediamo che il re Dario digiunò, pregò, cercando la faccia, la presenza di Dio, affinché Daniele sia liberato. E possiamo dire che la preghiera del re Dario fu esaudita, perché Daniele non fu toccato, lo vedremo. Quando fu vicino alla fossa, chiamò Daniele con voce angosciata e gli disse: Daniele, servo del Dio vivente, il tuo Dio che tu servi con perseveranza ha potuto liberarti dai leoni. Daniele rispose al re: vivi per sempre, o re. Il mio Dio ha mandato il suo angelo che ha chiuso la bocca dei leoni. Essi non mi hanno fatto nessun male, perché sono stato trovato innocente davanti a lui e anche davanti a te, o re. Non ho fatto niente di male. Sì, Daniele non ha fatto niente di male, perché Daniele serviva soltanto il suo Dio. Daniele adorava Dio. Daniele non ha fatto qualcosa che era un danno al regno del Dario. Daniele non ha attaccato il regno di Dario. Daniele non ha fatto qualcosa che poteva mettere in rischio la vita del re Dario. Daniele ha soltanto adorato il suo Dio. Ma Satana non vuole che noi adoriamo il nostro Dio. Allora ci attacca e vuole anche la nostra vita. Ma egli è sconfitto nel nome di Cristo Gesù, il benedetto in eterno. Allora il re fu molto contento e ordinò che Daniele fosse tirato fuori dalla fossa. Daniele fu tirato fuori dalla fossa e non si trovò su di lui nessuna ferita, perché aveva avuto fiducia nel suo Dio. Alleluia. Nessun graffio. Per ordine del re, vedi che la fossa che i nostri avversari preparano contro di noi, sono loro a cadere dentro. Sono loro che cadono dentro. E non è Daniele solo. La fossa preparata per noi dalla vita, dalla mano dei nostri avversari, sono loro che cadono dentro. Non soltanto nella vita di Daniele abbiamo visto, anche nella vita di Mardocheo e di Esther. Chi tocca a noi, la parola di Dio è verità, tocca le pupille degli occhi di Dio. Già nella legge si trovava già la potenza, il dito di Dio a favore di coloro che lo servivano. Ancora più che siamo diventati figli di Dio e siamo sotto la grazia di Dio. Alleluia. Benedetto sia il nome di Gesù Cristo di Nazareth. Alleluia. Per ordine del re, gli uomini che avevano accusato Daniele furono presi e gettati nella fossa dei leoni con i loro figli e le loro mogli. Non erano ancora giunti in fondo alla fossa che i leoni si lanciarono su di loro e stritolarono tutte le loro ossa. Questa è la parola che Dio ci ha, attraverso il suo santo, detto di meditare stamattina insieme a voi. Ancora il Signore ci vuole dire di continuare ad adorarlo, di avere fede e di non temere. Abbiamo scelto il vero Dio. Quando Lui ci parla in Isaia 43:10, al di fuori di Lui non c'è Dio. E non ci sarà un altro Dio al di fuori di Lui, perché Egli è il vero Dio, fratelli e sorelle. Vogliamo servire il nostro Dio, vogliamo essere fedeli a Lui, vogliamo adorarlo, vogliamo consacrarci a Lui, vogliamo impegnare la nostra mente per fare la sua volontà, preoccuparci, alleluia, per l'evangelizzazione delle cose della sua casa. Il resto se ne occupa Dio. Chiunque ci attacca ha a che fare con Dio, perché è Lui che ha detto ci tocca a noi, tocca a Lui. Benedetto sia il nome di Gesù. Vogliamo alzarci per ringraziare Dio. Vogliamo alzarci per lodare Dio. Alleluia. Signore, ti vogliamo lodare e benedire questa mattina per la tua parola che è rivolta alle nostre vite. Signore, noi vogliamo servirti fedelmente come fece il nostro fratello Daniele, papà. Aiutaci che qualsiasi decreto che sarà scritto, Signore, durante la nostra vita, preghiamo Dio che non succede,
ma che non ci impedisce di servire il nostro Dio, che nessun uomo, Signore, ci impedisce, né donna ci impedisce di fare la tua volontà, ma di essere fedele come il tuo servitore Daniele, di manifestare la nostra fedeltà, anche quando la nostra vita è a rischio, rimanerti fedele, Abba Padre, perché tu non permetterai che la nostra vita sia toccata, come non hai permesso che la vita di Daniele sia toccata, come non hai permesso che la vita di Giobbe sia toccata, come non hai permesso che la vita di Esther sia toccata, come non hai permesso, Abba Padre, che la vita di Mardocheo sia toccata. Così tu non permetterai ancora più sotto la grazia che la nostra vita sia toccata. Coprici con tuo sangue, proteggici, accresci la nostra fede, perdonaci, aiutaci, Signore, perché ciò che noi vogliamo è servire te. Benedici le nostre vite, che il tuo spirito, Signore, tu, Signore, sii con il nostro spirito, che l'ombra dello spirito tuo sia su di noi e che il tuo sangue ci allontana da ogni virus, Padre, nel nome di Cristo Gesù. Ancora questo giorno, papà, non siamo andati ad adorare altro Dio, non siamo andati a inclinarci davanti, non siamo andati ad inclinarci davanti a Dio Baal, non siamo andati ad adorare Dio Moloch, ma siamo rimasti fedeli a Dio del nostro Padre, a Dio del nostro Signore Cristo Gesù. Signore, libera le nostre vite ancora stamattina. Portaci in alto, noi che siamo la testa. Signore, benedici le nostre vite. Durante questo giorno vieni con noi. Vieni ogni istante, ogni secondo di questa giornata. Libera le nostre vite e benedicici. Benedici ogni membro di questa chiesa. Benedici la tua chiesa universale. Benedici i miei fratelli perseguitati, quelli arrestati, umiliati per la tua parola. Proteggi lo Spirito Santo. Ancora noi rinnova le nostre forze per servirti. L'evangelizzazione che si terrà nel mercato di Venicorno superiore. Vieni a glorificarti, papà. Libera le strade per noi. Salva ancora. Tu che hai dato la vita di tuo figlio, affinché chiunque crede in lui non perisca, ma ottieni, Signore, in te vita eterna. Grazie per la salvezza. Grazie per la tua parola. Rimani con noi. Padre, ti chiediamo ogni cosa nel nome potente e prezioso, unico di Cristo Gesù, il benedetto in eterno. Amen. Amen. Pace a te.